Dobbiamo chiamare un dottore, Robin Sembra che stia soffrendo molto Pensavo che vi sareste entusiasmati Non abbiamo idea di quello che hai detto Ah, ordino una bella pizza Dici sul serio, Robin? Proprio così Pizza! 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 Pizza, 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 pizza Ah, così va molto meglio Allora, per i condimenti... Awaiana! Voglio l'Awaiana! Io con le verdure? Grabnax con la menta? Olive nere? Sì! Peperoni! Silenzio! Quello che cerco di dirvi è che non ho i soldi per il condimento Quindi la ordino al formaggio Allora, prima di iniziare a ingozzarci Vorrei che tutti voi mi garantiste di riuscire a mangiare la pizza in modo responsabile Non capisco di cosa parli, Robin Non so perché, ma ogni volta che mangiamo la pizza Finiamo per combattere e rincorrerci come dei babbei Noi non facciamo queste cose Beh, un po' La pizza vi rende sempre strani e anche strani fuori di testa Non fate nulla del genere, capito? Mi sembra che stai esagerando, Robin Per noi la pizza è solo pizza No, no, no Lo state facendo Correte di qua e di là come babbei Fermi! Adesso basta! Guardate come siete diventati Siete soltanto dei pagliacci Dovete smetterla subito Perché io non ne ho assaggiato neanche una fetta Pizza, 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 pizza Per questo, quello che voglio dire è che è stata la pizza che ci ha unito Ci ha reso popolari Ma non mi piace per niente come ci trasforma Ma Robin, la pizza significa moltissimo per noi Già, ed è anche il miglior cibo in assoluto Guarda come mi fa bello Non possiamo non mangiarla, è parte di noi Sono solo pane e formaggio cucinati a forma di cerchio Non ho altra scelta se non quella di Vietare la pizza Un'auto di pizza? Evviva! Guidare un'auto di pizza mentre la mangi è fantastico Ha detto vietare, cos'è? Sei suonato? Wow, suonare chitarre di pizza, tamburi di pizza È ancora meglio No, vietare la pizza Oh Non ho capito cosa hai intenzione di fare Niente più pizza da questo momento No Cocco, ti va una grattugiata di noce di cocco, bello? Ma certo Altro cocco in arrivo Io non ce lo faccio più Detesta il cocco Brutto Mai più Mai più Brucia, cocco Brucia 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 Ho sfogato tutta la mia rabbia contro il cocco Titans, ci serve dell'altro cibo, ora Ma abbiamo solamente noci di cocco Brucia Andiamo dall'altra parte dell'isola Oh, quella di cui parli è una zona ancora inesplorata dell'isola Chi può dire quali misteri ci aspettano una volta arrivati? Il misterioso lato dell'isola Vuvudu, vuvudu E dove il mistero giace Vuvudu, vuvudu Ed è diverso dalla mia terra Vuvudu, vuvudu Meraviglie da scoprire Vuvudu, vuvudu Ma che... Avvolta dei misteri, oh Vuvudu, vuvudu Tesori antichi da scoprire Vuvudu, vuvudu Allora... Sete d'avventura dentro al cuore mio Vuvudu, vuvudu Ma... Agate! C'è un'ombra su quel muro Vuvudu, vuvudu, vuvudu Va bene, Stella Dall'altra parte dell'isola Erano qui per tutto il tempo Le patate! Sono molto meglio di quelle diaboliche noci di cocco È un'esplosione di sapori, belli Sono più buone se le schiacciate Ehi, ci sono i dinosauri Sì, li ho visti Al momento siamo concentrati sulle patate Ok, volevo essere sicuro Sapete, speravo che il nostro team fosse unito da un legame più forte della pizza Il legame più forte è il formaggio, Robin Lo capisco solo adesso Se i Titans vogliono rimanere insieme Devo lasciarli strafogare di pizza Wow, si può affogare nella pizza Sembra fantastico No, possiamo mangiarla di nuovo Wow, bravo! Ufficializziamolo Che condimento volete? Melanzane! Cipolle! Fette di avocado! Funghi, funghi, funghi! Al formaggio semplice! Salve, vorrei delle pizze a domicilio Che intende? Oh, capisco Non hanno più pizza Allora chiama qualcun altro Non hai capito L'hanno finita tutti Tutti in tutto il mondo Com'è potuto accadere? Ho mangiato tanta carne Non credo Non penso Non è possibile Carne! È Megablock Sta attaccando Jump City Pronti per una mischia a base di carne? Titans, go! Ma perché mi fa tanto male? Uno dei miei stomaci e la carne Stanno combattendo all'ultimo sangue La carne l'ha vinto Ma guarda che cos'ho nello stomaco Come ti chiami, piccolina? Non penso a niente Solo alla carne Non riesco a muovermi Mi scocca la pancia E sto sudando Non preoccupatevi Ci penso io È agile È così energico Come se non avesse carne nello stomaco Come mai eri così concentrato e agile? Tutto è possibile con le verdure, amico Come potete vedere da questi grafici La curva delle verdure è in crescita costante? Sì, cyborg? Che sono quelle carotine viola? Quelle? Quelle sono rape Oh, certo! E quelle lì? Le carote a foglie verdi? Quella, beh, è lattuga E le carote nodose marroni? Intendi le patate? Ragazzi, sapete? Le verdure non sono solo carote E queste appuntite arancioni? Quelle sono carote Sono davvero confuso! Sono molte informazioni da elaborare, Bibi Ma le verdure non sono cibo disgustoso per conigli? Perché mangiare come un coniglio? Non sono un coniglio È vero E inoltre le verdure non hanno quel sapore squisito che di solito ha la carne Non credete di doverle assaggiare prima? Per Robin, stufato di carote Per Stella Rubia, broccoli Per Corvina, felafel e hummus E per Cyborg, tanti spinaci! Wow, che buono! Davvero buono! Pensavo sapessero di sporco Non sanno di sporco! Verdure! Allerta crimine! Ragazzi, siete pronti per una vittoria ai vegetali? Oh no! Sono i Titans! Go! Grazie agli spinaci sono più forte che mai! Queste carote mi danno la super vista! Ho così tanta energia che non riesco a crederci! Mi sento... Mi sento felice come non mai È stato fantastico! Adesso, per favore, guardate sotto le magliette Wow, che cos'è? È la pancia da verdure! Wow! Oh! Questo cibo è assolutamente delizioso, fratello Sì, questo mondo sarà molto facile da conquistare Fratello, abbiamo perso il controllo Se solo avessimo assaporato il cibo non saremmo in questa situazione È ora di insegnare a quelle pance come si mangia Stella, Corvina, sapete cosa fare? Bella mossa Ma come faranno ad assaporare quelle delizie senza ossi del sorriso? No! Ci hanno tolto gli ossi del sorriso, fratello Come facciamo ad assaporare il cibo ora? Prendete i nostri Oh, e dai! Ma tu mangi soltanto pesce? Svelta, Corvina, dai i tuoi denti a bibi! No, grazie, fallo tu, Stella Oh, e va bene! Questo piatto è così buono! Che cosa stanno facendo? Guarda, stanno gustando il cibo! Non farlo, ti prego! Oh, mondo crudale! Beh, sono certo che oggi abbiamo imparato tutti l'importanza di gustare il cibo Ci puoi giurare! Grazie, Roby!